c'è il verde, c'è il rosso e c'è l'oceano. E dentro poi l'oceano non c'è, ma c'è più rosso e tutte quelle altre cose che non si vedono ma ci sono. L'aria si appoggia alla pelle e parla una lingua che non ha parole ma si capisce. Noi ci guardiamo e vediamo che respiriamo meglio quando sappiamo di esserci. Solo che queste sono cose da lasciare aperte mentre si cammina o ci si ferma un momento a riposare, perché altrimenti il caldo che ci accompagna si fa più pesante e ci distoglie da guardare con meraviglia. La savana è vicina. La terra si alza e si abbassa in quieta frequenza. È stata una notte lunga di richiami e lotte. I richiami nella notte corrono tra gli arbusti disseccati, gli alberi emersi dalle relitti, dalle sponde di civiltà antiche, dimora del silenzio e formiche rosse. Accolgono il sole all'alba. La casa nel mattino ha occhi ancora chiusi per sentire il suono sottile della trasparenza. Ho chiuso gli occhi anch'io e tutte le conchiglie addormentate nella sabbia erano diamanti, i sogni di qualcuno. E ogni altro lato da cui si proveniva. Nelle stazioni di sosta si offrivano benvenuti per pochi spiccioli, altrimenti servono le ali. Per andarsene da qui servono le ali. La regola è non prendere niente, non lasciare niente. Abbiamo sentito l'abbraccio dei secoli sussurrarci all'orecchio tutti i suoni del silenzio. Si camminava tra le radici vestendo corteccia, respirando corteccia. Poi il giorno scompariva dietro l'oceano e veniva a prenderci la notte. E la notte portava fuochi e portava carezze. Veniva la notte a prenderci, la notte portava la pace e portava...